Qui ci sono gli album usciti in tutto il mondo per il Mondiale 82, qui ne abbiamo esposti 26, non c'era spazio per esporne altri, ma ho altri 15 album sempre sul Mondiale 82. Tengo a precisare tutti diversi, uno diverso dall'altro. 40 anni di figurine mondiali, quelli di Spagna 82 e dello straordinario successo della nazionale italiana. Ad Arezzo, a distanza di 4 decenni da quelle imprese, è così arrivata una mostra di figurine allestita nella sala Turini della biblioteca Città di Arezzo. Arezzo è comunque la città dell'antiquariato, la città del collezionismo, anche del vintage se volete, e quindi una mostra di figurine, di un pazzo scatenato come lo definisco io, che colleziona non so quante figurine in casa, non so quanti album, ci stava proprio bene. Le figurine sono quelle di Gianni Bellini, collezionista professionista, ha infatti trascorso gli ultimi suoi 40 anni a cercare, scambiare e comprare album e figurine, tanto che oggi è riconosciuto a livello mondiale come maestro del settore. 4.000 gli album collezionati dagli anni 70 ad oggi ed oltre 2 milioni e mezzo di figurine, di cui 700.000 ancora da attaccare. Per me hanno rappresentato un modo di crescere che mi hanno accompagnato nella vita, senza le figurine probabilmente la mia vita è sempre stata diversa, adesso ci sono tablet, ci sono computer, ci sono telefonini, ma credo che le figurine siano qualcosa di materiale che ti rimane in mano. Ad Arezzo in esposizione gli album usciti nel mondo nell'82, unici teche, tre sezioni dedicate alla nazionale italiana ed una per ciascuno a Paolo Rossi e Ciccio Graziani. Oggi in un momento in cui siamo stati espulsi un po' ignominiosamente dai campionati mondiali, tutto questo per noi rappresenta un grande rammarico, però è un'occasione buona per compensare questo sentimento negativo visitando la mostra. Adesso Gianni Bellini ha un sogno nel cassetto, quello di creare il primo museo al mondo della figurina dei calciatori. Capisco che è un impegno molto difficile, difficile da proporre, difficile da percepire, ma non di mordo.